La nostra bimba speruta preferita La nostra bimba speruta quanto pare Il costume è perfetto Mi piace Mi piace il cappellino col bombon Che bello Questa è la taglierina Il tuo ruolo Spiegaci Che cosa farai di preciso Allora ballerò Con i bambini sperduti Per Una piccola anticipazione Chi vince tra Peter Pan e Capitano Cini Non lo so, non si può svelare Il finale Ciao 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 Grazie a tutti